Signore cielo, signora della cime, un nostro amico hai chiesto alla montagna Ma ci becchiamo, ma ci becchiamo, su nel paradiso, su nel paradiso Lascia lo andare, per le tu montagne Santa Maria, signora della neve, pubblico e bianco So ficce mantello, il nostro amico, il nostro fratello Su nel paradiso, su nel paradiso Lascia lo andare, per le tu montagne Grazie a tutti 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 Grazie. ma è un'ernambio. Adesso, a l'altra parte della Burgmauera, abbiamo dovuto vedere quali gli believiti sono. Abbiamo 5 kategorien. Ci sono delle persone che possono fare una categoria. E poi un'umiltro, un'umiltro, un'azienda, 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 un'azienda. Grazie!